Il Bari va in area con Flora Flores sull'esterno della rete. Falco con il cross, dentro sfiorano tutti, Lopez! Il gol del Benevento, Walter Lopez! Il Bari che reagisce, Flora Flores, la palla gli rimane tra i piedi. Poi che passa, Galano, gradazione, Galano! Che gol di Galano, 1-1! Parte Ciciretti! La parata di Mikai! Morleo, il cross, basso, Flora Flores! Il Bari passa con il quarto gol consecutivo di Antonio Floro Flores! A sinistra Floro Flores, in mezzo Brienza, Galano, anche Macek, va giù, Floro Flores e calcio di rigore! Calcio di rigore per il Bari! Parte Salsano, con il Mancino! E il gol del 3-1! Il cross, dentro, si si! 3-2! 3-2! Benvenuti all'una parche, vigorito! In area di rigore, Ceravolo, palla sul sinistro! Ciciretti, azione insistita dei giallorossi, venuti con il cross, basso, dentro! Ceravolo! Grande gol, ancora 3-3! Ceravolo in area di rigore, Ceravolo! Il pallone fuori di pochissimo! Salsano! Flora Flores, poi Galano, con il destro! Galano! 3-4! Non finisce mai! Una partita straordinaria! Galano doppietta! Ciciretti, le sue finte! Ciciretti, sinistro! Vola Micai! Il sinistro di Falco! Traversa piena! Arriva il fischio di Pinzani! Il Bari vince a Benevento! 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 Grazie.